Bérénice Bejo, Stacy Martin, Anaïs Desmoustiers, Grégory Montel, Nicole Garcia e Benjamin Voisin sono solo alcuni degli ospiti che sfileranno sul tappeto rosso di France Odeon, Festival del cinema francese di Firenze diretto da Francesco Ranieri Martinotti, che si tiene al Cinema La Compagnia e Istituto Francese di Firenze dal 26 ottobre al 1 novembre. Un'occasione per vedere in anteprima una selezione della migliore cinematografia d'Oltralpe e anche un modo per condividere prospettive e buone pratiche per lo sviluppo del cinema. La Francia infatti è uno dei paesi più attivi al mondo nel tutelare e promuovere la propria cinematografia nazionale. France Odeon inoltre si tiene nel segno del rafforzamento e ampliamento delle relazioni bilaterali tra Italia e Francia. Cominceremo con un grande capolavoro della letteratura e anche di conseguenza è diventato anche un capolavoro del cinema, che è Illusion perdue di Xavier Giannoli, un film tratto da Balzac con un giovanissimo attore molto importante, molto bello e molto anche in ascesa, che si chiama Benjamin Voisin, che sarà presente qui a Firenze, e anche lo sceneggiatore, che è Jacques Fieschi, uno dei sceneggiatori più importanti del cinema francese di oggi, verrà qui e gli daremo un premio Sguardi Mediterranei, che è una scultura fatta da un argentiere importante di Firenze, si chiama Pampaloni, e quindi consegneremo a lui questo premio perché, essendo un sceneggiatore di origini corse, nato ad Orano, più di lui non poteva esserci nessun altro che rappresenta gli sguardi mediterranei nel cinema. Poi tantissimi altri film, un film importantissimo che si chiama L'homme de la cave con François Cluzet e Bérénice Bejo, che sarà presente qui a Firenze all'anteprima del film, un'anteprima assoluta in Italia. Il film è un film che ha un argomento molto importante, che è il negazionismo, come a volte noi non reagiamo troppo a delle segnali negativi che negano certi episodi della storia che sono stati tragici e che non dovremmo mai dimenticare. In questo senso, appunto, quello che è accaduto durante la Seconda Guerra Mondiale. E poi abbiamo un'altra ospite importantissima che ha ben 2 film, che è Anaïs Desmoustiers. Anaïs Desmoustiers è una giovane attrice, in Italia non è famosissima, ma in Francia è una delle principali attrici, diciamo, già consolidate della nuova generazione. Anaïs Desmoustiers è presente con 2 film, uno si chiama Les Amours d'Anaïs con Valeria Bruni Tedeschi e lei come protagoniste. La regista è una giovane regista che sarà presente anche lei, si chiama Bourgeois Taquet, e poi l'altro film è Cher Léa, un film molto interessante, anche un po' particolare perché parla di una storia d'amore che deve essere espressa attraverso una lettera, e questa lettera la dovrebbe scrivere l'ammiratore di questa Léa, che è interpretato da Grégory Montel. Grégory Montel tutti lo conoscono perché è uno dei protagonisti della famosa serie di Poussin, e anche lui sarà qui presente a Firenze e soprattutto parlerà col pubblico, perché dopo la proiezione del film, che è prevista per venerdì alle ore 19, lui incontrerà insieme a Anaïs Desmoustiers il pubblico. Quest'anno è una giuria particolarmente importante secondo me, perché è presieduta da Giancarlo De Cataldo. Ve lo ricordo, Giancarlo De Cataldo, magistrato e scrittore, romanzo criminale, regista, per cui un grande uomo di cinema. Con lui Laura Bispuri, che è una regista importante, Marta Donzelli, produttrice e legata anche all'Accademia, Luciano Sovena, che è presidente della Roma Lazio Film Commission, e per la prima volta abbiamo inserito nella giuria un maestro, un esperto musicale, il maestro Fornaciari, perché intendiamo per la prima volta anche dare risalto e dare un'occhiata alle colonne sonore dei film che saranno presentati. Si rinnova a fianco del Festival France Odeon la collaborazione con l'Istituto Francese di Firenze e con Fondazione Sistema Toscana, che ospita France Odeon al Cinema La Compagnia e con la sua area cinema ne supporta l'organizzazione.
Il Festival del Cinema Francese a Firenze è un appuntamento ormai tradizionale non soltanto per chi lo ospita, in questo caso il Cinema della Compagnia, Fondazione Sistema Toscana, la Casa del Cinema della Toscana insieme ad altri festival, ma perché è l'espressione di un'operazione culturale che va avanti da tempo e che ha già testimonianze vive e vitali nel nostro territorio. L'Istituto Francese di Firenze è una realtà consolidata di questa dimensione, la Toscana e Firenze sono gli ospiti naturali della tradizione che ricordavamo prima. Il cinema è un veicolo di questa operazione culturale così qualificata, così importante, che noi sosteniamo con convinzione, certi che l'arte, ancora di più quella cinematografica, col suo potere di fascinazione, può costituire un legame per lo sviluppo di relazioni culturali e di programmazioni culturali sempre più intense. L'Istituto Francese di Firenze da una vita adora, ama e ospita il cinema. Il cinema c'è sempre stato, ho scoperto anche che dal 1911 ci sono delle proiezioni. Quest'anno, come sempre, accanto a France Odéon siamo molto felici di tornare qui in una grande sala, quest'anno anche di accogliere alcuni i film della retrospettiva, 2 classici nella nostra piccola sala.